Dub Spencer e Transil sono i padrini del Dub Svizzero. 12 album da studio, milioni di streams. Dub Spencer e Transil suonano da 20 anni. Il nuovo album Imago Cells è psichedelico, elettronico, trans, è una metamorfosi. Dub Spencer e Transil sono nelle Confederation Music Sessions, da oggi. Sul canale YouTube R6 Musica. Keep on dubbing. YAMA!